Ciao, sono Claudio Bellucci. I derby ne ho giocati tanti, ma questa volta è diverso. Il derby lo giocherò al vostro fianco e lo faremo nello stadio che ci ha reso protagonisti di tante imprese. Regalatevi il sogno di giocare per la Sampdoria, per una volta nella vita. Ciao, sono Enrico Chiesa. Il 24 e il 25 maggio avrete un'opportunità unica, quella di giocare a Luigi Ferrari se indossando la maglia della Sampe. Io ci sarò e tu giocherai al mio fianco. Regalati il sogno di una vita e sostieni Gaslini. Regalati il sogno di un'opportunità unica, quella di giocare per la Sampdoria.